Un bellissimo segnale è quello che arriva dal mondo del nuoto, le attività natatorie che sono ripartite, seppur in mezzo a mille difficoltà. Abbiamo veramente il piacere di presentare il coach di un campione, Claudio Rossitto. Benvenuto a Sassari. Una forte amicizia vi lega alla Sport Full Time, ma soprattutto un grazie che arriva, seppur con tanti anni di ritardo, per tutto quello che avete fatto e continuate a fare nell'ottica futura e la crescita dei giovani. Grazie, buongiorno a tutti. Noi siamo contenti di essere qui perché siamo legati da una forte amicizia, da una forte collaborazione con lo Sport Full Time Sassari, che è una delle squadre più importanti della Sardegna, andata in Serie A con la sua squadra, quindi ha una grossa tradizione natatoria. Siamo contenti di essere riusciti a organizzare questa prima tappa di Remind proprio qua in Sardegna con questi amici e siamo contenti se potremo essere utili, anzi contenti e orgogliosi se potremo contribuire anche solo parzialmente a una ripartenza delle attività natatorie che sono molto in difficoltà perché questo virus le ha messe veramente in ginocchio, quindi se potremo contribuire ne siamo contenti e orgogliosi. Quanto è importante la ripartenza, ma soprattutto chiaramente seguendo le linee guida delle federazioni e del governo, perché è chiaro che le problematiche poi andranno a crescere quando andremo a scontrarci con quelle che sono, diciamocela tutta, la poca chiarezza che arriva anche da altre parti dell'Europa. Qua si parla di atleti che stanno preparando e hanno già staccato il biglietto per manifestazioni importanti che a tutt'oggi non sanno se potranno parteciparvi. Ma la ripartenza è chiaramente legata all'evoluzione di questo virus che speriamo stia andandosene o comunque sia meno aggressivo. Diciamo che le piscine, il problema non è tanto per gli atleti di altissimo livello che troveranno sempre il modo di lavorare, di allenarsi, ma il problema di questi ragazzini qua per cui perché le piscine sono degli impianti che funzionano con numeri alti di persone. Se noi obblighiamo le piscine a funzionare con metà delle persone che non reggono i costi. Non reggono i costi perché il riscaldamento, la luce, l'acqua, le pulizie sono altissimi, incidono tantissimo. Se non si ha un numero di persone sufficiente non si riesce a ritornare dei costi. Quindi è un problema grande per le piscine, ma soprattutto per i ragazzini che vogliono fare questo meraviglioso sport e che hanno bisogno che funzioni tutto bene.